Sciopero della marineria in provincia di Agrigento. Stamani i pescatori di Porto Empedocle, Licata e Sciacca si sono riuniti per manifestare il loro disappunto presso il porto di Porto Empedocle. Il caro gasolio li ha messi in ginocchio, il costo del carburante non è più sostenibile, in quanto si è quasi triplicato. Manifestano altresì perché non riescono a trovare giovani che vogliono uscire in mare. Una delle cause è il reddito di cittadinanza che spinge tanti giovani a preferire restare a casa che andare a imbarcarsi. Se entro il termine di domenica non si otterranno delle risposte certe, una delegazione dei pescatori agrigentini andrà a Roma per parlare con i rappresentanti del governo nazionale per trovare delle soluzioni immediate che portino a un abbassamento del costo del diesel. Un marinaro non si può capitare più, perché capita 1.000 euro, 800 euro, a mare non ce lo viene più nessuno. E poi principalmente c'è questo motivo del caro gasolio. Ho fatto la nafta, ormai non si ragiona più niente, perché andiamo a mare, magari mi rende vergogna a dirlo, va. Ora andiamo a mare, paghiamo 3.000 euro e se ne ero 2.500 euro di nafta e 500 euro ne spattiamo 5 cristiani. Che verso è? Se ci può ieri a mare, non si ci può ieri. Con tanta disgrazia e chissà che se non travagliamo non ci morremo, ne morremo, no che... Perciò tutti questi che comandati, dopo, onorevoli, 5 Stelle, PD, tutti gli che siete a Roma, cercate di mettere un coruzzo in pace e mandate a travagliare. Bisogno, revavo, non avemo. Cercate di portare la nafta magari a 50, a 60, a 60 centesimi. Se no siamo costretti a pigliare i documenti e portarla in capitaneria. Io 71 anni, non mi scordate, 71 anni e sogno imbarcato sulla nuova Virginia Madre. Cercate di levare questo reddito di cittadinanza che siamo tutti a mezza merda. Oggi qui una manifestazione a Porto Empedocle anche per evidenziare determinate problematiche e sono presenti le marinerie e pure le rappresentanze dei pescatori di Sciacca, Porto Empedocle e Licata. Ecco, cosa rivendicate? Quali sono le maggiori problematiche che avete? Oggi le maggiori problematiche che abbiamo è il caro gasolio. Andare a lavorare in queste condizioni è diventato una cosa inammissibile. Non possiamo più andare a lavorare in queste condizioni perché le spese sono molto di più del ricavato che prendiamo, non ce la facciamo più. Per rendere l'idea a chi ci sta seguendo, per voi questo costo così alto del gasolio che significa? Significa che non portiamo nessun guadagno a casa, anzi ci rimettiamo, non ce la facciamo in queste condizioni andare a lavorare perché le spese sono molto di più delle entrate. Noi in questo momento, parlo per la mia barca, abbiamo un consumo nelle 24 ore dai 1.400 ai 1.500 litri a 24 ore e ci vogliono tra i 1.500 e i 1.600 euro a 24 ore. 6 mesi fa quant'era invece questo costo? E invece i costi erano intorno ai 500-600 euro. C'è una carenza di richiesta anche di personale? Sì, siamo 5 persone imbarcate e andare a lavorare per una settimana non ce la facciamo perché i costi sono molto elevati e il guadagno è zero. Per il momento non abbiamo nessuna risposta, abbiamo soltanto un capitale buttato dentro il porto in cui non ci frutta niente praticamente. Non sappiamo quello che dobbiamo fare, sappiamo solo che abbiamo le famiglie a casa, dobbiamo fare la spesa, tutto è aumentato e noi nonostante tutto non riusciamo più ad andare a lavorare. Non sappiamo cosa dobbiamo fare, il gasolio continua sempre a salire. Non abbiamo risposte, non sappiamo niente. Abbiamo solo promesse ma fatti niente, solo promesse loro danno, fanno promesse ma qua ci vogliono le cose concrete, non si vede nulla, quindi non abbiamo dove andare così. Noi anche un 50 centesimi ci andrebbe bene, di più no, di più non ce la facciamo massimo, più. Ma... Attualmente quant'è? A 1,18, 1,20 Oggi dipende. 1,18, allicata oggi 1,18. Noi siamo partiti a febbraio che il prezzo era a 30 centesimi, ora si discute più del 400%, non abbiamo proprio dove andare così, non c'è strada.
E si parla ancora che il gasolio deve ancora aumentare. Ma il pescato ve lo pagano lo stesso, no? Sì, Sì, ma lo pagano, il pesce invece di aumentare il prezzo scende sempre, quindi ditemi voi come dobbiamo fare noi. Le spese aumentano e il pescato scende sempre di più. Come si fa ad andare avanti così? È impossibile. Una barca che fa un pescato che prende nelle 24 ore 2000 euro e le spese sono già 1700 euro solo di gasolio, poi devi mettere cassette, contributi e non devi avere nessuna rottura, perché se c'hai rottura sei perso. Le cassette, Non si può sono andare a tante lavorare in spese. questo modo. Abbiamo chiesto un incontro a Roma con Battistoni e Rigillo, ma ancora non abbiamo avuto nessuna risposta, niente completamente. La situazione è molto grave, non ce la facciamo più andare a lavorare in queste condizioni. Dobbiamo prendere tutte le licenze, una decisione dobbiamo portare in capitaneria dove si devono portare, perché non si può fare niente. Da parte della regione si possono fare qualcosa alla regione? Ci hanno risposto delle cose giuste, Solo parole. Sì, ma sempre parole e niente fatti. Sempre parole e niente fatti. sempre con le parole parlate. A Però parte tutto questo siamo continuano pure a costretti chiuderci i a- tratti di mare, a parte No, tutto questo ci continuano a chiudere dei mari, ci continuano Tutti i giorni esce una legge nuova. sanzioni, leggi nuove, praticamente è come se chi vuole Ma andare i a mari lavorare... vengono chiusi per motivi della guerra o per altri motivi, non lo so? Non lo so, motivi che hanno loro, io non lo capisco Uno perché spreco, stanno uno spreco praticamente della portando nafta, questo non mestiere a non farlo più, non lo so se è giusto andare a lavorare o andare a Loro rubare, non sappiamo pensano più che cosa farla fare. riposare in mare, come stanno fanno a riposare a terra, un seminario commento, dove a Roma c'è un pugno di mafiosi, tutti mafiosi e non ci leva a nessuno, che fanno questo, fanno qua, fanno... A Roma tutti gli Noi chiediamo semplicemente di andare a lavorare. Noi chiediamo semplicemente di andare a lavorare, questo- Berlusconi, Ieri il petrolio era a 120 dollari, 10 anni fa quando è arrivato a 145 dollari il gasolio è arrivato a 85 centesimi, ora il petrolio è a 120 dollari e stiamo pagando il gasolio a 1,20 euro, c'è una forte speculazione che è una cosa proprio fuori dal normale. Quello dicono noi non abbiamo entrata, io qui non posso rimanere più. E dove dobbiamo andare? Se il governo è disponibile a darci il reddito di cittadinanza, vuol dire che a loro gli sta bene così. Perché qua si tratta che le ditte stanno per andare a fallimento, su questo mestiere non ci sarà più pescato fresco per la nostra regione, perché noi smattiamo della nostra regione. Non siamo come Bruxelles, Spagna e fanno l'esportazione. Noi siamo qua, entriamo alla giornata, perché qui si tratta di questo. E se c'erano questi giovani a Sciacca, a Licate che erano disponibili ad andare in mare, non hanno più intenzione di andare in mare. Per 30 euro mi resto a casa, non ho niente da fare.